finalmente siamo scesi in piazza, siamo di nuovo qui a combattere, ad attaccare manifesti, a fare tutto con i nostri soldi. Questa manifestazione è totalmente autofinanziata. Qui non ci sono canali pubblici, qui non ci sono sponsor, non ci sono petrolieri che ci finanziano, non ci sono interessi che ci guidano. Qui c'è la libertà che esplode davanti a questo teatro, simbolo della cultura e della città di Bari. Esplode questa libertà nel senso più profondo, nel senso più autentico. Concertone a Bari per dire sì al referendum Stop Trivelle del 17 aprile con lo slogan Siamo il mare. Sul palco suonano anche i Tarantula Garganica e i Cantori di Carpino, Tarantelle contro le trivelle, il motto dei garganici. Una grande festa di piazza, un colpo d'occhio eccezionale anche per Michele Emiliano, che esprime gratitudine per uno spettacolo di popolo che si prende la responsabilità delle scelte importanti senza esitazioni. Qualcuno si aspettava questa sera che la nostra energia si sarebbe esaurita, ha detto, invece siete qui, nutrita. La delegazione è partita da Foggia e capitanata dal Nutriv Raffaele Vigilante. La campagna referendaria è il rush finale. Non bisogna mollare un solo minuto, ha avvertito dal palco il governatore Emiliano. Gli astensionisti sono usciti allo scoperto ed è partito anche lo spot che circola sul web Non sprecare energia per convincere a non andare alle urne domenica. I gazebo nelle piazze invece sono quelli del popolo del sì, capillare la campagna dei 5 Stelle guidati da Rosa Barone, che sta girando la capitanata senza sosta tra la gente, anche Forza Italia e noi con Salvini, ma la campagna è soprattutto social.